Il canto di una civetta. All'eco del suono di una civetta, il piacere non tremava il silenzio, ma lo cercava in un angolo di mare, all'occhio del gigante. All'eco del canto di una civetta, un perenne fruscio mediterraneo, come un richiamo, in quel suo fantastico mondo. La sera placa le voci e allevia i rumori, ma il mare lo sentì ancora più forte, a coprire con il suo strepito sussurro l'usuale silenzio. Popoli dei mari, voi che avete sfidato le sue acque e baciato tra i primi la mia terra. Voi che avete urlato la salvezza da una rabbia incontrollata. Voi che al diradarsi della fitta nebbia avete urlato: rotta orsa minore, per orientare il rostro in quell'astro e rivedere la Sicilia, terra da amare. All'eco del suono della civetta, il mare non apparve cattivo all'occhio del gigante. Popoli dei mari, voi che avete sognato nel mio Eden e creato le sue leggende, mare di giugno, sono solo ad ascoltare il tuo perpetuo, eterno urlo.